Fui lontano, roto, fui. Treppo, aiuto ma morì io. E io ora fare una cosa ai chiesti. Vai. Vedi che sta spada? No, brutto. Che ho tosta da ci risolvi. Ti prego, resto. Conosci con coraggio per te. Mantieni che sta spada. E ho avuto a facciola. Mi ha detto che mi ha morito. Che cosa vuoi fare? Vado a farlo. E addio, signore. Addio, stradone. Cesare... Non puoi trovare pace. Ma ci devo condurre la rabbia. Ecco ma già ci sa te io. Voi... No, viene male? Come... Big food. Voi... Ma... Grazie.